Abbiamo un solo desiderio per il nostro amato Paese. Vorremmo che esso continuasse a camminare, nonostante tutto. Vorremmo che domani si svegliasse senza dover constatare la morte della libertà. Vorremmo che il nostro Paese continuasse a vivere nell'armonia. Amatelo, questo nostro Paese. Perché esso è la terra dei nostri padri e delle nostre madri, delle nostre antiche tradizioni e del nostro avvenire. È la nostra storia, è la nostra memoria che non muore mai. Grazie a tutti.